Siamo tutti un po' di ventimento e sempre Forza Crotone! Siamo tutti un po' di vento! Maggio! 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 Maggio!digonese! Oggi due tre punti e basta, noi c'è storia Pronto? Prontissimo! Come sarà questa partita? Stasera si vince Sono ottimista La vedo euforico Sì molto molto Carichi? Carichissimi Lo spirito di Dottore Domerica, con la speranza che riusciamo a vincere oggi dobbiamo vincere, non importa come giochiamo ma bisogna vincere e basta Ciao Danilo Spirito di vittorie E noi siamo pronti, vediamo loro che intenzione hanno se stasera ci regalano questa vittoria Per la maglia e per la città il cuore è sempre rosso e blu Sto sperando di vincere sperando di vincere perché ci servono punti E' pronto? Sì, sono pronto Carico, euforico Certo, sempre carico Sempre con la solita passione veniamo allo stadio tanto oggi vinciamo, ci portiamo la vittoria a casa E' un primo tempo abbastanza buono Abbastanza buono il primo tempo Siamo partiti abbastanza bene Poi ci siamo un po' arretrati per questo non abbiamo trovato subito la via del raddoppio E abbiamo preso poi in difesa La difesa non è così abbastanza pronta E facciamo queste pecca Abbiamo preso il pareggio Poi nel secondo tempo siamo riusciti a guantare il raddoppio E di lì abbiamo fatto un buon gioco E quindi abbiamo portato a casa Però ripeto, a stento Ancora manca qualcosa Sicuramente la difesa La cosa importante era vincere Anche se diciamo che la squadra ancora oggi ha dimostrato di non avere né identità né gioco né mordente Non hanno la corsa Ancora questo signore che dice che è un grande allenatore Continua a far giocare fuori loro i giocatori che l'anno scorso hanno fatto 15-16 presenze Faraoli, terzino destra, tu aiuta a finire Vai sanno che ha fatto una grande partita da centrale E me lo sposta sulla fascia E lo fa veramente mettere in difficoltà Brrrr, che fratto fa E qua quanto fritto fa E sono venuti qui A vedere Questo Crotone E questa città, questa meravigliosa città Noi siamo la Magna Grecia Venite a Crotone Venite qui Che c'è tutto Sole, mare E potete E c'è pure un suara fele E per finire come si dice? Ma il cielo è sempre più blu Ma il cielo è sempre più blu Forza Crotone Sempre Forza Crotone Questo non dimenticarlo mai E per finire come si dice? Forza Crotone Sempre Forza Crotone La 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 Forza Crotone Forza Crotone Forza Crotone Forza Crotone Forza Crotone Ciao Bruno Forza Crotone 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 bello futuro